Storia di vino FVG, oggi parliamo di quello che forse è il più grande vino del Friuli Venezia Giulia, o uno dei più grandi, essendoci una base ampelografica così ampia in questa regione è difficile stabilirlo. Parliamo del Pignolo. Il Pignolo è un vino autoctono, un vino rosso, un vino che è stato recuperato, un vino molto raro, un vino che ha necessità di lunghissima evoluzione e che insegna molto di quello che significa l'attesa, l'imparare ad aspettare e l'imparare a trovare il giusto momento, sia per poterlo bere, ma anche per poterlo poi assaporare in una maniera corretta. Dovete sapere che il pignolo ha molto a che fare col Friuli, perché il pignolo è una di quelle cose che i friulani tengono nascoste, un po' come la felicità. Perché il pignolo ricorda ai friulani quanto possono essere preziosi ed è per questo che pochi friulani conoscono davvero il pignolo, è molto più conosciuto da altrove. Il pignolo è una sorta di poema. Io lo paragono ai canti orfici di Dino Campana. Dino Campana, che è morto nel 32 del 1855, è un poeta straordinario, fin troppo poco conosciuto, un po' come il Pignolo. Se dovessi paragonarlo alla pittura, Dino Campana sta alla parola come Michelangelo sta alla pittura. Leggere i canti orfici è un tuffo nei regimi estremi, nella possibilità estrema dell'utilizzo della parola. È come fare un idromassaggio, è straordinario. Bere un pignolo è portarti a quei livelli di gusto fin dove tu non riesci più a dire davvero quello che è il sapore che stai provando. Il pignolo ti porta a toglierti dalla bocca le parole, perché c'è soltanto lui che parla. Per cui il pignolo è come la poesia, dice tutto quello che serve e sta a noi imparare ad ascoltarlo. Ecco, io credo che il pignolo dica molto del Friuli, perché il Friuli ha dentro di sé tutta la poesia di cui necessita. Sta poi a chi ci abita impararla a leggere ed impararla ad assaggiare.